Ascoltate, tutte noi vogliamo vincere, ma l'ambasciatore ci sta osservando. Cerchiamo di avere un comportamento corretto. Sì, ci puoi cont... Hai visto la notizia su Supergirl? La cugina di Superman? Affermativo. La vogliamo alla scuola per supereroi. Sarebbe una chiappata unica nel suo genere. Come unica nel suo genere? Credevo di esserla io. Voglio che tu la convinca a venire alla scuola per supereroi. Barbara Gordon ti aiuterà. La sto chiamando. E la presa si inserisce qui? Ciao, Supergirl! Sono così emozionata a parlare con te. Ho sentito parlare tanto dei tuoi strabilianti poteri. Hai una cosa, un piccolo... Ups! Allarme salvezza! Capisco. Magari possiamo parlare domani. Supergirl, la Terra è diventata mobile. Posso portarti con me. È un modo perfetto per vedere com'è fatta la scuola per supereroi. Quella è la statua di Superman. Tuo cugino è ancora il più celebre studente della scuola per supereroi. Con i tuoi poteri probabilmente avrai una statua anche tu. Io? Una statua? Immaginala! Wonder Woman, puoi attendere, per favore? Sì, certo! Scatturiamo! Questa è una rapina! Grande, grande rapina! Aiuto! Giganta, mettilo giù! Una super furfante rapina banca che spasso! Ho detto di metterlo giù! D'accordo, lo hai voluto tu. Oh, no! Oh, no! Wow! Come hai imparato a farlo? Ha ciappologia avanzata. È facoltativo. No! No! Ehi! No! Stop! No! Repulisti su Griffin Avenue! Comunque, spero che tu scelga la scuola per supereroi. Perché vorrei tanto vedere i tuoi superpoteri in azione? Io in azione? Meglio vedermi da dietro un vetro antiproiettile da 15 centimetri. Sorpresa! Oh, Perera, che cosa sta succedendo? Hai sconfitto il tuo primo super furfante e sei finita in prima pagina, vedi? Congratulazioni. Ben fatto, Wonder Woman. Rendiamo scoppiettante questa festa! Ah! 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 Chi l'ha lanciata? Storia super spassosa, Huggerl. Ah, Katana! Ah! Ops! Storia super spassosa! ü16 Uat, vera! Uat! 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 Corgar! Più che altro sonno, Garboia! La porta al lampone vola nel mio pancione! Poco a volontà! Finitela! Smettetela, ho detto! Per l'amor di Grok, state violando la pace! Si è messa al riparo! Che schifo! I miei bracciali rispingono i proiettili, ma la minestra di rape... Adesso basta! Su, non si preoccupi! Ora ci penso io! Ehi! Finitela! Fermatevi! Vi prego! Per tutti gli eroi, siamo in ritardo! La mamma si arrabbierà se non saremo presenti al pasto delle cinque! Se andremo a tutto gas con il jet invisibile, arriveremo in tempo a Temischira! Esattamente dov'è il jet invisibile? E' qui! Ora cerco il portellone! Il mio jet invisibile è sparito! Guarda lì! Il mio jet invisibile! Tieni questo! Ehi! Ma che succede? Niente jet invisibile, solo un carro attrezzi molto visibile! Scusi! Super errore! Ho dimenticato dove l'ho parcheggiato! Tranquilla, ho chiamato i rinforzi! Squadra investigativa al completo! Beast Boy, segui questa traccia! Agli ordini! Va alla ricerca, Beast Boy! Ha trovato... Un semplice frisbee! Che cosa sono quelle espressioni accigliate? Inizia la testa della ricerca! Ho qualcosa che vi tirerà su di morale! Inchiostro che non macchia! Non è il momento di fare scherzi! Mi dispiace doverlo dire, ma non serve a fare scherzi! Serve a cercare il jet! Questa ricerca sta diventando noiosa! Qui c'è bisogno di qualcosa di più efficace! Diamoci l'entra! L'hai trovato! Sì, ecco dove l'avevo parcheggiato! Oh, grazie, Harley! Andiamo, ragazze! Arriveremo prima che il banchetto finisca! Sempre se riesco a trovare le mie chiavi invisibili! Diana, aspetta! Stai saltando la stanza migliore! Mamma, non voglio vederla! È imbarazzante! Imbarazzante? Beh, adesso dobbiamo vederla! La prego, ci faccio a strada, regina Ippolita! Cavolo, è un ambiente che abbaglia! Questi tropei sono tutti tuoi! Ma il discorso è che... Sono solo quelli dell'anno scorso! Abbiamo dovuto costruire un'ala nuova per tutti i premi vinti alla scuola elementare! Venite a vedere! È la chiave della città di Metropolis! Wow! Allora la scelta di mio padre di mettere sulla macchina l'adesivo con la scritta mia figlia è l'eroe del mese non è di pessimo gusto! Shhh! Non fare sapere a mia madre che esistono! Riempirebbe tutta la carrozza! Diana, voglio farti vedere una cosa! Assurdo! Un trofeo invisibile! No, qui è dove metteremo il trofeo eroe dell'anno! Ma non ho ancora vinto e la competizione è feroce! Forse è Bumblebee la favorita! Ragazza, guardati intorno! Praticamente hai già vinto il premio eroe dell'anno! Certo! E per festeggiare faremo un banchetto! Venite! Oh, mamma! Chi vuole le olive? Diana? Mamma, non mi piacciono le olive! Da quando? È un gusto che abbiamo nel nostro DNA! Le prendo io! Il suo scudo, principessa! È perfetto! Grazie! Benvenute alla festa dell'abbondanza! Un terremoto! No! Un Ares-moto! Ma chi è? Ares, il dio della guerra! Ares, tu non sei il benvenuto qui! E io non... Ci penso io, Ippolita! Ehi, dio della guerra! Non sei sulla lista degli invitati! E io non sono venuta a questa festa per farmi sballottare su e giù! Quindi... Paresci! Ah! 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 Ho invitato il nostro padre alla mia festa, ma non è arrivato! Sta festeggiando qui con te, per caso? No, Zeus non è qui! Probabilmente è con Dioniso! Questo tipo è tuo fratello! Fratellastro! È una lunga storia! Dov'è il nostro padre? Vacci piano con gli arredi! Fratellastro o no, questo pazzo va fermato! Beccati questa! Beccata in pieno! Arley! Ci serve l'amuleto di armonia per battere Ares! Vai nella sala delle onorificenze! Un amuleto di armonia in arrivo! Oh! Ho un'idea! Ti ho detto che Zeus non è qui! Vai via e lasciaci sole. Come osa la sorellina darmi degli ordini? Io sono Ares! Sorellina, pagherai caro alla tua insolenza! La nostra casa! Hai trovato l'amuleto! Ehi, cioccone! Cosa ti passa per la testa? Non quello! Vai via! Oh! Mi sento in totale... armonia! Mi dispiace davvero di aver rovinato la testa. Credo che me ne andrò a casa... a meditare. Namastè, amiche. Om... Scusatemi tanto. Ogni volta che torno a casa, scoppia sempre un dramma in famiglia. Non stai mica scherzando? Sì, sì! Non scherzo. Stai bene? Sì, fortuna che sei arrivata. Dov'è andata? È lassù! È lassù! Attento! E ora dov'è? Lì! 23 gradi alla tua sinistra! ! Dov'è andata! Aiutatemi! Mi state dicendo che non c'è nessuna audizione Spero per lei che quella gatta abbia nove vite Oppure... L'allarme generale Ares, vado a prendere il furgone Batgirl, ho sentito l'allarme Di cosa hai bisogno? Che devo fare? Ho bisogno che tu... Salva tutto quello che puoi Forza, Flash! Cos'è successo al budget? In officina è stata Clayface Avviatrici, seguitemi! Tutte quante a bordo! Ares, ti prego Tu credevi nella pace? Non più adesso È la guerra, l'ordine naturale dell'universo Attenzione! No! Ghiaccio! Forza, Oracle! Che cosa vedi? Identifico i punti deboli Star 5, Bumblebee Fate scoppiare il traliccio! Che cosa Un altro pareggio Di nuovo? Basta con questi boomsonici Chiudiamo questa storia una volta per tutte Una gara in strada alla vecchia maniera Niente superpoteri, solo cavalli e potenza Adoro queste gare Ehi Wonder Woman, dov'è la tua moto? Non darai forfe... Tecnologia di copertura invisibile Grazie per aver chiuso il traffico per la gara L'ho fatto con piacere Purché tu e i tuoi amici manteniate la promessa e non... Mai, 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 mai Mai e poi mai supereremo i limiti di velocità In posizione, preparatevi Non è una vera gara se non partecipa anche Harley Quinn! Via! Questo è quello che meriti se parcheggi in seconda fila! Quella ragazza mi fa letteralmente volare Due rapinatrici! Le prendo io! No, ci penso io! Dove sono andate? Eccole, le ho provate! Le ho già in pugno! Gemelle doppio azzardo! Benvenute alla fine della mia corda! Non sei prima riesco a fare un gioco di parole relativo alla mia arma! Non mi viene niente con la rete! Sì! Ehi, niente superpoteri! Anche tu non potresti usarli! Allora chi ha vinto? Sono io! Mi piacerebbe, l'umacone! Però è rimasta un po' di torta per festeggiare la vincitrice! Se vi sbrigate! Facciamo una gara? Lo pagherete, cara! Vuole distruggere Metropolis! Dobbiamo portarlo via da qui! Grazie! Dobbiamo trovare quell'amuleto! Ma potrebbe essere ovunque! Forse potrei aiutarvi! Please, Marshall! E come? Poteri psionici! Tu li possiedi? Sì, non mi piace farmi i fatti degli altri, ma... Sembra una cosa importante! Perfetto! La cassaforte di Catwoman! Tutti al furgone! Io vi precedo! Ehi, Ares! Grazie per il vello d'oro! Ma è mio! Non sarai mai degna del vello! Ah, sì? Lo vuoi? Vieni a prenderlo! A che punto siamo? Funziona con un sensore ottico che si apre solo con Catwoman! Mi servirà un martello, un po' di nitroglicerina... Oh, potrei... Sai anche trasformarti! Perché non sapevo che potevi farlo? Non sono una che si vanta! Flash, porta la Wonder Woman più in fretta che puoi! A causa della vostra insolenza, a Metropolis regnerà la guerra! Ho l'amuleto di armonia! Ottimo! È l'unica cosa che può impedirgli di fare un disastro! Oh, sì! Tu! È colpa tua perché hai rubato l'amuleto! Non lo sapevo! Pensavo fosse solo una bella collanina! Beh, tieni le tue zampacce! Fermi! Se ci mettiamo a litigare, facciamo il gioco di Ares! Ci serve un piano per mettergli addosso questo e salvare Metropolis! Nessuno è più astuto di me alla scuola per supereroi! Ci penso io! Come lucica! Sarebbe perfetto sul mio abito da sera, ma il dovere mi chiama! Oh, che brutto mal di testa! Oh, l'ho rifatto, vero? Già, andiamo! Davvero? Vuoi aiutarmi? Dopo tutto questo? A questo serve la famiglia! Non saresti mai dovuta venire a Metropolis! Lascia stare la mia amica! Continuando! No! Lena, ti prego, nessuno ti costringe a farlo! Ma io voglio farlo, ok? Non ci voglio farlo, ok? Lena! Tu mi hai salvato come hai osato! Un mantello per volare via verso l'area invernata Un mantello e potrò sconfiggere il mare Un mantello, destino superkilo